Assumiamo una posizione seduta, comoda e rilassata, i globi oculari sono morbidi, quasi liquidi, non focalizzano nulla. Associamo come di consueto all'inspiro l'attitudine interiore del sorridere, e all'espiro quella dell'abbandono. Sorrido, mi abbandono. Lasciamo che l'espiro nell'abbandono scenda sempre più profondamente. E privilegiamo la pausa alla fine dell'espiro. Più ci abbandoneremo in questa pausa, più tenderà a dilatarsi . Sorrido, mi abbandono, non trattengo, non mi aggrappo a nulla, lascio che le acque della vita scorrano. E più mi abbandono, più entro nella dimensione del presente, è quasi un piccolo risveglio, renderci conto che siamo qui. Sorrido, mi abbandono, questo è un momento meraviglioso. Mi rendo conto che ogni pensiero automatico che sorge dentro di me mi distoglie dal presente. Per cui lo accolgo senza arrabbiarmi, senza rifiutarlo, senza giudicare, ma poi lo lascio andare via, mi abbandono. E
e al prossimo inspiro torno a sorridere, concentrando la mia attenzione dolcemente nell'attitudine interiore dell'accogliere e dell'abbandonarmi. Sorrido, mi abbandono. Più mi abbandono e più è come se uscissi nella libertà del presente. Percepisco il sollievo, forse c'è ancora qualcosa che mi trattiene. E a questo punto posso rendermene conto. Sorrido, mi abbandono. Che cosa mi trattiene? Che cosa mi impedisce di abbandonarmi adesso? Che cosa ho paura di perdere? A che cosa mi sto aggrappando? E ogni resistenza che riconoscerò dentro di me, la accoglierò e la lascerò andare. E la mia esperienza del presente si farà sempre più profonda, questo. Ed è meraviglioso perché in questo presente sperimento la mia libertà, sperimento di essere libero. Perché sono aperto all'infinito. Io sono aperto all'infinito. Io sono un io umano. Perché l'infinito è dentro di me. L'apertura infinita è dentro di me.
e allora mi potrò rivolgere a questa fonte del mio essere, a questo spirito del mio spirito. Come al mio Signore. Signore. Che sei la vita della mia vita. Che sei la luce di questo pensiero. Nostra mente. Donaci la piena integrità. Di essere uno senza più scissioni, senza ferite, senza morte.